Agrigentine e agrigentini, credo in tutta coscienza di aver fatto da sindaco buona e onesta politica. Ho bloccato ogni sperpero di denaro pubblico e ho tagliato le spese clientelari. Ho ridotto a metà le indennità proprio a cominciare da quella mia, quella del sindaco. Ho eliminato le auto blu, a cominciare proprio da quella mia. Come un buon padre di famiglia, ho risparmiato su tutto. Ho dovuto far fronte e pagare oltre 60 miliardi di vecchie lire di debiti dei 90 miliardi che mi erano stati lasciati in eredità dalle precedenti amministrazioni. E non ho aumentato di un euro i tributi locali. Lo scandalo del finanziamento pubblico dei partiti, giunto ormai al culmine della sopportazione, impone una seria riflessione. I vecchi partiti, quelli che con i nostri soldi acquistano macchine di lusso per i dirigenti e comprano diplomi per i figli, quegli stessi partiti che hanno affossato la nostra città, continuano a lottarmi e a boicottare Agrigento. Utilizzando falsi rinnovatori, vogliono tornare al comune per depredarlo ancora. Ho rimesso in piedi le finanze della nostra Agrigento che vi assicuro stiamo facendo ripartire, nonostante la crisi economica nazionale e internazionale che stiamo vivendo. Con lo sviluppo delle attività commerciali e il rilancio turistico costruiremo una nuova economia e un nuovo benessere per gli agrigentini e nuove opportunità di lavoro per i giovani. A fronte della nostra politica sana e trasparente, oggi vediamo che molti soldi degli italiani, sempre più poveri, vanno a finire ai partiti, sempre più ricchi, ma le erogazioni dello Stato non servono per la buona politica, bensì per alimentare ruberie e malaffare. Se la politica non riformerà subito e bene il sistema corrotto del finanziamento pubblico dei partiti, io come sindaco promuoverò, anche con gesti eclatanti di disobbedienza civile, iniziative idonee per difendere gli agrigentini. Non permetterò mai che i soldi dei miei concittadini onesti possano continuare ad ingrassare corrotti e predatori.